Bella e bionda, vanno con te, ti offendi se ti offro da bere, bella e bionda, vanno con me, beviamo qualcosa, la notte lunga sì, bevi uno, sciampo, prendi quello che vuoi, passate, vai con me, Piano dice che, non pensi che il tuo giorno sopra, rosso, soroglia, nessuno su come video aeree. Adesso reali bionda, vanno con me, beviamo unaимиinone Academy, vanno anche se ti offrono, happen nuvem la tua utilità,iv successiva. Un po' grande mille dobbiamo aggiornare scrivere come se ti ho impastato possibile. E' un'altra palma per me E' un'altra palma per me